Inizia sulle note del lino di Mameli il flash mob organizzato in piazza della Signoria a Firenze per manifestare pacificamente contro il Green Pass e mettere in scena un flash mob dal titolo Musica per Trieste. I musicisti hanno messo in scena diversi brani e alcune aree celebri come il Va Pensiero e il Messun Dorma di Puccini. I manifestanti che più volte si sono riuniti in queste ultime settimane hanno intonato più volte il coro No Green Pass e Libertà, anche e soprattutto per esprimere la propria solidarietà per i fatti accaduti al porto di Trieste. A termine del flash mob i musicisti hanno alzato in aria i loro strumenti, ricevendo un applauso dei molti presenti a corsa. Libertà! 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 Libertà!